Va ora in onda il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Buongiorno e benvenuti al TG di Radio Libertà in collaborazione con ilsussidiario.tv. È lunedì 8 giugno 2026. Trump tenta di fermare l'escalation in Medio Oriente tra Iran e Israele. La Lega lancia la proposta sulle accise e chiama in causa le banche. Oggi i ballottaggi in 6 capoluoghi, un test vero per le coalizioni. In Parlamento avanzano autonomia e decreto rimpatri. Salvini dà la sveglia al centrodestra su Milano 2027. Tavolo entro il 20 giugno. E intanto gas e petrolio corrono, con il prezzo che supera 51 euro al megawattora. La crisi internazionale arriva direttamente nelle bollette degli italiani. Questi e tutti gli altri aggiornamenti nel giornale di oggi. Restate con noi. Trump tra Iran e Israele. Missione de-escalation. Trump prova a fermare il nuovo incendio in Medio Oriente. Dopo i missili iraniani e la risposta israeliana, il presidente americano chiede a Netanyahu di non proseguire nell'escalation e di lasciare spazio alla diplomazia. Washington non vuole un'altra guerra senza fine, non vuole regalare agli ayatollah il pretesto per far saltare il negoziato. Trump non molla Israele, ma parla da leader che tiene insieme deterrenza e trattativa. È la differenza tra forza e automatismo bellico. L'Iran resta il pericolo, il dossier nucleare resta aperto, ma una nuova rappresaglia rischierebbe di mandare in fumo il lavoro diplomatico. La linea della Casa Bianca è chiara: pressione sui nemici, dialogo con gli alleati, niente caos infinito. Accise, la Lega dura. Le banche contribuiscano. Carburanti, accise, ceto medio. È qui che la politica torna a misurarsi con la vita reale. Il governo valuta la proroga del taglio delle accise fino a fine giugno, mentre Salvini rilancia un tema che parla direttamente a famiglie, pendolari e imprese. Se benzina e diesel pesano ogni giorno sulle tasche degli italiani, anche chi registra utili record deve fare la sua parte. Il leader della Lega chiama in causa i grandi istituti bancari. Attenzione, non è una misura già decisa, ma una proposta politica netta che fotografa la linea del carroccio. Meno bonus complicati, meno burocrazia, più sostegno diretto a chi lavora e produce. Perché il paese reale vive di pieno, bollette e stipendi. Ballottaggi, test reale. Centrodestra alla prova. Seggi aperti fino alle 15 per i ballottaggi in 6 capoluoghi e in decine di comuni. Non è solo una scadenza locale. È un test politico vero, nei territori, lontano dai salotti. Qui si misura la forza delle coalizioni, la credibilità degli amministratori, la capacità di parlare di sicurezza, tasse, servizi e vita quotidiana. Il campo largo deve dimostrare di esistere fuori dagli slogan. Il centrodestra deve confermare radicamento e capacità di governo. Il dato dell'affluenza, in calo rispetto al primo turno, non va liquidato. C'è disincanto, c'è distanza. Per questo il voto di oggi pesa. Non assegna solo sindaci, dice chi sa parlare alle città vere. Lega, difendere il territorio. Autonomia e rimpatri, le regole. Autonomia e rimpatri, due parole diverse, un'unica idea di fondo. Responsabilità. In Parlamento si muovono 2 dossier identitari per la Lega. Da una parte le intese preliminari per dare più autonomia a Liguria, Lombardia, Piemonte e Veneto. Dall'altra l'avvio dell'esame del decreto sui rimpatri volontari assistiti. I territori che vogliono correre devono poterlo fare con più efficienza e servizi migliori. Sull'immigrazione non basta ripetere la parola accoglienza, servono regole, controlli, rimpatri. Non è estremismo, è buonsenso istituzionale. La Lega porta in Parlamento 2 questioni concrete. Chi amministra meglio deve decidere di più. Chi viola le regole deve sapere che lo Stato esiste. Milano, svegliati. Lega accelera per il sindaco. Milano guarda al 2027, ma la Lega non vuole arrivare tardi. Nella città simbolo del potere progressista, del caro casa e delle periferie dimenticate, Salvini dà la sveglia al centrodestra.
Tavolo entro il 20 giugno oppure primarie del Carroccio. Il punto non è dividere la coalizione, il punto è partire adesso, scegliere un profilo credibile, costruire una sfida vera alla sinistra milanese. Sullo sfondo c'è anche la mossa di Vannacci, ma la Lega non gli consegna il centro della scena. Tra i nomi possibili viene citata Silvia Sardone, ma senza candidature ufficiali. Ai gazebo non ci sarà un elenco chiuso. La parola passerà alla base. Milano non può essere lasciata ai rinvii. Bombardano l'energia. Gas e petrolio, caro guerra. La crisi internazionale entra direttamente nelle tasche degli italiani. Le tensioni tra Iran e Israele spingono il gas sopra quota 51 euro al megawattora ad Amsterdam e fanno correre anche il petrolio. Ogni missile in Medio Oriente può diventare una bolletta più cara, un piano più pesante. Ecco perché l'energia è sicurezza nazionale. Oggi servono risposte immediate su accise e carburanti, ma domani servono scelte strutturali. Più autonomia, più produzione, più pragmatismo. Anche il nucleare di nuova generazione rientra in questa partita, non come bandiera astratta, ma come assicurazione contro ricatti e speculazioni. Chi dice sempre no condanna l'Italia alla dipendenza. Chi governa deve liberarla. Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, presenta gli approfondimenti di oggi. Campo largo, tutto sbagliato. Patrimoniale, nucleare, UE. Il voto nei comuni è un test locale, ma dietro le urne si vede già la partita nazionale. Bressani, sul sussidiario.net, mette in fila i segnali dei programmi. A sinistra tornano le vecchie parole d'ordine. Patrimoniale, no al riarmo, no al nucleare. Un copione è già visto. Più tasse, più divieti, più sospetti verso chi produce. Sul fronte opposto, la maggioranza ragiona su difesa dentro UE e NATO, nucleare senza rinunciare alle rinnovabili, sicurezza energetica e crescita. Il punto più delicato è la politica estera. Il campo largo appare avversario di principio degli USA di Trump e di Israele. La domanda vera è nazionale. Chi vuole governare l'Italia sta dalla parte delle patrimoniali oppure di sicurezza, energia e crescita? Trump-Netanyahu, alleati nel caos causato dall'Iran. Nel caos del Medio Oriente, Trump prova a evitare che la crisi tra Israele e Iran diventi una spirale senza uscita. Chiede a Netanyahu prudenza, non per mollare Israele, ma per tenere aperto il negoziato. Sul sussidiario.net, Piazza invita a leggere con cautela il caso del presunto spionaggio israeliano contro funzionari americani sul dossier Iran. Non basta una formula vaga per trasformare un sospetto in verità. Americani e israeliani lavorano insieme sull'Iran. Ci sono frizioni? Certo, ma questo non significa rottura. Tra i due leader ci possono essere scontri, ma alla fine sono uniti. La prudenza di Trump non è debolezza, è regia. Fermezza verso Teheran, sostegno a Israele, niente automatismi bellici. E anche per oggi siamo arrivati alla fine del nostro appuntamento con l'informazione di Radio Libertà in collaborazione con il sussidiario.tv. Grazie per averci seguito. L'appuntamento è a domani. Avete ascoltato il notiziario di Radio Libertà.